Mi è caduto qualche anno fa in Kurdistan di passare delle giornate a parlare e a sentire le storie e i racconti di partigiani curdi che stavano in montagna da 20 anni. Ed è stata una delle esperienze per me più potenti che mi sia accaduto di vivere. Qualche giorno prima di andare c'era stato un attentato a Suruç, nel Kurdistan dei turchi, dove rimasero uccisi 32 ragazzi e ragazze curdi, curde, ma anche turchi e turche, che volevano andare a Kobane per ricostruirla. Kobane, la Stalingrado, l'estrema resistenza, il bastione dei curdi che era stato distrutto dall'ISIS ed era stato riconquistato. Quei ragazzi a Kobane non ci arrivarono, perché vennero uccisi dalla bomba di un jihadista kamikaze dell'ISIS, protetto con la complicità dei servizi segreti turchi. La strategia della tensione che noi ci ricordiamo bene, e quando si parla di fascismo non si parla solamente alla fine del fascismo del ventennio storico, bisogna sempre ricordarsi anche il neofascismo stragista che ha insanguinato gli anni 70 e di cui abbiamo ancora molti eredi. E allora scrissi questa canzone che si intitola Al confine, pensando a quei ragazzi, pensando ai colori del vessillo curdo, giallo, rosso e verde, che sono i colori della libertà e della giustizia universale. E pensando anche a tutti i ragazzi che attraversano i confini, tutti gli uomini e le donne che attraversano i confini nel mondo, che vogliono attraversare i confini e che noi lasciamo morire, come due giorni fa, 131 uomini e donne lasciati morire per 2 giorni in mezzo a onde alte 6 metri. E noi, perché siamo noi le nostre istituzioni, li abbiamo lasciati morire non salvandoli. Questo è per tutti coloro che attraversano i confini, per un diritto universale, per il diritto universale di attraversare i confini, che sono una invenzione arbitraria degli umani. Maledetto il Dio di sangue, cieco e desolato, legione di miserie, ben misero peccato, che non scioglie lingue, pietra nera dentro il cuore, ed impone il suo deserto in assenza di parole. Maledetto quello sguardo opaco di dolore, che ha scelto di imbottirsi del suo Dio sterminatore, e ha sciolto nel suo grembo, infecondo e inconsolato, chi gioiva della vita e dalla vita era abbracciato. Maledetti i presidenti, senza cuore e troppi nervi, che fan strame della gente grazie a tutti i loro servi, e con mani inanellate il sigillo della morte benedicono macelli e si chiamano fratelli. Dove ritroveremo il rosso dei nostri passi? Dove riascolteremo il verde di quel silenzio? Dove il giallo del grano ci illuminerà domani? Ora che siamo vento, radici, echi lontani, sui nostri passi adesso verrà un altro cammino, il nostro sguardo è il vostro, vostro il nostro destino, e il sole non smette mai di far luce all'orizzonte, il vento soffierà sempre dalla cima di un monte. Ride di bellezza e conserva dentro al pugno tutta la sua giovinezza, che seppellirà quel Dio bavoso e indemoniato, e non ci sarà che vento che la terra avrà liberato. Benedetto sia chi ascolta e chi allerta se luce viene, chi ascolta le voci vinte e riscatta le catene, e da casa si mette in viaggio, perché un battito di ciglia è lo spazio dell'universo, il tempo di una meraviglia. Benedetti quei ragazzi che andavano al confine per oltrepassare i limiti di tutte le paure, per leggere il futuro e donarlo ai loro eguali, e nonostante tutto
tutto sono loro, gli immortali. Dove ritroveremo il rosso dei nostri passi? Dove riascolteremo il verde di quel silenzio? Dove il giallo del grano ci illuminerà domani? Ora che siamo vento, radici e chi lontani, sui nostri passi adesso verrà un altro cammino, il nostro sguardo è il vostro, vostro il nostro destino, il sole non smette mai di far luce all'orizzonte, il vento soffierà sempre dalla cima di un monte. Lotta e ride di bellezza e conserva dentro al pugno tutta la sua giovinezza.